Sicuramente il sindaco lo difenderà a spada tratta per ovvi motivi, per un milione di motivi, ma in un mondo normale, quando un comandante, un dirigente esce con quelle dichiarazioni, la cosa migliore è di riguare a forse meglio che domani mattina fare qualcosa di diverso. Dopo la denuncia della CGL, la sfiducia della Will. Le polemiche scatenate dai post pubblicati su Facebook dal comandante della Polizia Municipale di Venezia, Marco Agostini, hanno portato ad uno scontro senza precedenti con i sindacati. Agostini, che aveva prestato servizio al casino assieme ad alcuni agenti della Municipale per permetterne l'apertura nonostante lo sciopero degli ispettori contro il taglio delle indennità, aveva poi tra l'altro scritto su Facebook «Sono stufo di quelli che dicono no a tutto e poi a capodanno di turno si buttano in malattia tipo gallo della CGL». Dopo l'annuncio di denuncia da parte del segretario della funzione pubblica della CGL veneziana Daniele Giordano, in una lettera aperta dai toni durissimi, il segretario della Will FPL Mario Ragno ha ulteriormente alzato il tiro. La stragrande maggioranza dei vigili urbani di Venezia, ha scritto il sindacalista rivolgendosi direttamente ad Agostini, si vergogna di essere rappresentata da chi li sta svendendo pubblicamente, mistificando la realtà dei fatti. «Sei stato il comandante, sei il comandante a 2007 e oggi, ma chi è che? Se ci sono veramente imboscati, ma chi è che li ha imboscati? Chi è che ha deciso quell'organizzazione del lavoro? Non è il sindacato, perché si sono fatti tutti i regolamenti da loro, per cui non è che devono discutere con il sindacato e colpa del sindacato, che è sempre colpa di tutto e di tutti e di tutti e di tutti. Quindi il carissimo dottor Marco Agostini, che il comandante della polizia locale non deve trovare nessuna scusa e non può permettersi di denigrare le persone. Punto». I colleghi, prosegue Ragno, sono stanchi di essere insultati, denigrati e usati come parafulmine per nascondere la sua pessima gestione del lavoro e per le mancate promesse elettorali del nostro caro sindaco.